Comente tra inù garra da bammare, canto sole ma tutti inù i caldi d'aurora, provate lo chiamante andetati in buona ora, serenità del saluto sui giù la bocota dare, a quent'anno torna i novi da tumpare e di piaghere tricciura che resta infora. Comente campana s'allegra sui suon sonende, dai si adattando un tempo di divertente. In sozanno montagna mala superende e si hanno adotto sempre anche a sepeze, canto di fatto desezi farende. non si è da mai soli ma ne si insese, per tante che i cittadini a riunende e puntino onde vattense onze messe. nevote se netta sa popita na coccolente, che na di ferro invita oltre ad ulesse, e assorrerete se dei nevote bisietta patiente. come ente vattene con bambino s'attrereze, canto a sanachida benugno lo vino onorenda. Gais a fortuna sia prodiga, un so fatale dei suoi santa treze. Grazie per la visione!